Benvenuti a noi da Telealtobus e voi sin a Paluce perché è ora da 37esima edizione dal Palio da Stiarogiules. Sei pronti io di lui su Telealtobus? E allora tacchini.
Ponte. Cividadno je une ville, ma une ponte. Cividadno je une ville. Cividadno je une ville, ma une ponte di città. Le bande entre il sorelli di che altre. Entre il sorelli di che altre più ne bande entre il sorelli più ne bande entre il sorelli di che altre le alle rotte il giallo rosso le spandu tutto il caffè. Oi oi se same mai, oi oi se same mai. Alle rotte il giallo rosso le spandu tutto il caffè. Oi oi se same mai, se mai sarà di me. Mariutine la da laghe ioi, e a di che non sta pronto. E partita la mattina ioi. Alle rotte il giallo rosso le spandu tutto il caffè. Oi oi se same mari, oi oi se same mari. Alle rotte il giallo rosso le spandu tutto il caffè. Oi oi se same mari, se mai sarà di me. Oce biel cię lauting, oce biel cię lauting, oce biel gioventù, oce biel cię lauting, oce biel gioventù, gioventù, gioventù come audi, gioventù, gioventù come audi, gioventù come audi, non si piace nessuno.
da chiarnie, venigno i ciarnie da chiarnie, venigno i ciarnie da chiarnie, venigno fate in testa, venigno i ciarnie da chiarnie, venigno fate in testa. Con la pipa in tasachette, con la pipa in tasachette, con la pipa in tasachette, senza un frego di tabac, con la pipa in tasachette, senza un frego di tabac. La storia, l'antica maina di Sant'Osvaldo, una segheria, il Flash e il leggendario fischiosauro, animale che si dice abitasse nelle paludi limitrofe. Gli abitanti del piccolo borgo si esprimono correntemente in 3 lingue: italiano, carnico, tedesco arcaico, a testimonianza dell'insediamento medievale di un gruppo di famiglie provenienti dalla Carinzia. Ecco, e adesso passiamo all'intervista, quindi vi presento il nostro amico Sergio Matic, che è anche il gran ciambellano del Gran Ducato di Casalisega. Sergio, che cosa ci racconti, che cosa racconti al pubblico del Palio da Stiarogiules di questo borgo del nostro comune? Il borgo è famoso in tutta la zona perché praticamente nel nostro statuto le donne non hanno diritto di parola, non hanno diritto di voto, a parte quando facciamo la festa, e quest'anno non abbiamo fatto la festa, così siamo a posto. Il Granduca oggi purtroppo è assente perché è stato chiamato su in Lussemburgo, il Granducato di Lussemburgo, c'è il Granducato di Toscana e il Granducato di Casalisega, e sta organizzando un ospedale a Timau perché i bambini cominciano a nascere, continuano a nascere, e dico un po' a tutti che dà ben 10.000 euro ogni bambino nato. Ogni bambino che nasce nel Granducato ha diritto a 10.000 euro, non si pagano tasse e abbiamo la scuola, il centro studi, e anche lì le scuole sono gratuite. Abbiamo asilo nido, asilo, scuola elementare, scuola media e scuole superiori. Bene, quindi allora tutti a far figli nel Granducato di Casalisega. Qualcos'altro brevemente da aggiungere su cosa si fa nel Granducato? Brevemente? Figli. Bene, quindi ringraziamo il Gran Ciambellano e la prima contrada può accomodarsi dietro le quinte. Mentre noi aspettiamo la contrada di Naunine sulla nostra piazza. Arrivederci e buona gara, carissimi Granducati. Naunine, prego al tuo turno. Ecco, cosa possiamo dire di Naunine, Matilde?
La zona di Naunina corrisponde alla parte più alta della frazione di Testeons. A segnarle l'inizio è la chiesetta sconsacrata di San Nicolò, che si vede raffigurata nello stendardo che la contrada porta. Da Naunina poi, dove ancora oggi sopravvivono edifici antichi, anche risalenti al XVI secolo, in poco tempo si raggiunge quella che è la chiesa più antica del nostro paese, ovvero quella di San Daniele. Ecco, Un vediamo. applauso signori anche per la nostra contrada di Naunine, fatevi sentire. Allora, adesso prendiamo il signore più rappresentativo di Naunine qua con baffi, cappello, quello lì che suona. Ostia, vediamo adesso il signor Silvio qua che cosa ci racconta. Prego, raccontaci cosa si fa a Naunine. No, cosa si vede a Naunina? Quello che rappresenta Naunina come frazione, che indubbiamente è un po' la Sanremo della Carnia, che ha una visione su tutta la vallata, e su questa vallata si vedono anche i cambiamenti. Questa festa stessa è un grande cambiamento, visto che abbiamo le contrade da tutte le parti che partecipano, da Cercivento, da Sutrio, con entusiasmo, e ne fanno loro questa nostra festa. Questo paese deve credere nella possibilità di essere punta di diamante nello sviluppo totale di quello che può essere la Alta Val del Bur, e da Naunina questi piccoli segnali si vedono, che non ti dicono mai dove e quando, però il percorso è iniziato. Questo paese, questa festa deve credere di essere unica e di essere speciale per tutto quello che è uno sviluppo futuro del comprensorio. Allora ringraziamo Naunine per questa grandissima forza di volontà che ha nel far crescere il proprio borgo. Ringraziamo quindi i ragazzi, la banda, la contrada di Naunine, e lasciamo spazio alla prossima contrada. A dire Vai, la verità, ci aspettiamo due contrade prossimamente qui in piazza, ovvero quella di Pardaur e Gombe da Poc. Vediamo quindi se Pardaur e Gombe da Poc sono già pronte. Eccole che arrivano. Alla mia destra stanno arrivando queste due contrade. Matilde, dai, raccontaci un po'. Pardaur non è solo la contrada più giovane, ma corrisponde alla sezione più recente dell'intero paese. Situata nella zona centrale di Paluzza, comprende le villette a schiera e le case popolari alle spalle del centro, come allude il nome stesso Pardaur, ovvero dietro il centro. L'esistenza della giovane contrada rimane per il paese perenne memoria della catastrofe causata da uno dei terremoti che più ha sconvolto la Carnia e il Friuli intero, l'Orcolat. È infatti nei mesi successivi a quegli eventi drammatici che nuove case vennero costruite per creare quella che sarebbe diventata poi Pardaur. Sfila per la prima volta dopo tanti anni, quasi 10, insieme a Pardaur, la piccola frazione di Gombe da Poc, posta all'entrata di Paluzza, in prossimità del centro studi. Un applauso anche a loro signori, fatevi sentire vigorosi per dare il benvenuto anche a queste due contrade nella nostra piazza. E per Pardaur e Gombe da Poc intervistiamo il nostro amico Giovanni, che ci racconterà cosa si fa a Pardaur e Gombe da Poc, oppure che cosa si trova in questa contrada. In questa contrada cosa si trova? Bella gente soprattutto. Gente che vince? Gente che vince, si spera. E oggi siamo molto carichi e speriamo di riportare il palio da noi, anche perché è un po' di anni che non lo vediamo e quindi sarebbe ideale, no? Quindi c'è una giusta motivazione per essere carichi e sfondare a questo palio edizione 2023. Esatto. Bene, facciamo un applauso di nuovo a Pardaur e Gombe da Poc. Intervengo a gamba tesa perché nel gruppo di Pardaur c'è anche il nostro sindaco Luca Scrignano, che vorremmo invitare. Gli facciamo un applauso. Questi sono eroi, signori, i sindaci oggigiorno sono degli eroi e quindi dobbiamo solo che ringraziarvi. Quindi noi, caro Luca, che siamo amici della vita, ci diamo del tu e ti fermerai un attimo con noi e poi al termine della sfilata saluteremo tutte le contrade e tutto il nostro pubblico. Grazie a Pardaur e a Gombe da Poc. E quindi prego ragazzi, e diamo spazio, Matilde, alla prossima contrada, giusto? Ancora una volta non è una sola contrada quella che ci aspettiamo in piazza, ma ancora una volta si tratta di due.
Due contrade, Vile e Place, due contrade molto legate una all'altra. Prego! Vediamo se Vile e Place sono pronte all'ingresso. Vediamo se Vile e Place sta arrivando. Eccoli qua, gli amici di Testeons. Allora Matilde, dai, raccontaci anche per loro qualcosa di caratteristico. Place è uno dei borghi predominanti della frazione di Testeons, che si trova a nord di Paluzza, oltre il ponte sul fiume Pontaiba. Forte il legame del borgo di Place con quello di Vile, come vi dicevo, che insieme sfilano qui in questa domenica del 13 agosto 2023. Place significherebbe genericamente piazza, ma più precisamente circoscrive la Placiute, sotto l'albero secolare tra l'incrocio di via Vile e la via Divisione Iulia. Il termine Vile, invece, ovvero villa o paese, nasce in ricordo di uno dei primi insediamenti abitativi sotto il castello di San Daniele. Ora, come vi dicevo prima parlando di Naunina, chiesa di San Daniele, la cui presenza è già attestata nel 1259. Quindi una contrada piuttosto antica. Però scusa, non ho sentito l'applauso di questo grande pubblico per questa nutritissima contrada che ieri ha vinto il palio El Sobiel. Eh sì, all'interno di questa contrada c'è la bella Miss Aurora, a cui facciamo un bel applauso anche se sta cercando di nascondersi. Brava Aurora! Si sente emozionata? Sì, emozionata. Comunque adesso passiamo all'intervista di una rappresentanza di un'istituzione di Testeons che è la maestra Sonia. Un applauso per la maestra Sonia. Allora maestra Sonia, che cosa si trova a Testeons, a Vile, a Place, oltre all'asilo dove hai lavorato per tantissimi anni? E oltre a maestra Sonia a questo punto si chiama di Dutta e la contrada pensi più rappresentative di Paluccia. I nostri singoli, come Casciota, sono la Corate e la Glese di San Daniele. La Glese di San Daniele ha origine all'era il marchiato romano, mi sta dicendo un paritariano. Allora traduciamo tutto. Dov'è adesso il colle di San Daniele, ai tempi dei Romani c'era il primo mercato appunto dei Romani. Nelle parie della piazza si forgiavano le armi e tutto quello che serviva per la vita. La nostra era una contrada un po' vecchia, però adesso si è rinnovata con tutte queste nascite e noi siamo molto contenti di questo. E non a caso l'asilo dove risiede? A Testeons. Siamo stati coerenti? Senz'altro. Bene, maestra Sonia, se è tutto, noi vi facciamo un nuovo applauso, visto che abbiamo ritardato il primo, e vi preghiamo, visto la fotogruppo, di accomodarvi per lasciare spazio alla prossima contrada. Vediamo se ci state tutti là dietro, perché siete veramente in tanti. Siamo quindi pronti per accogliere il quinto gruppo all'interno della nostra piazza, ovvero quello della contrada di Cleones. Ecco gli amici di Cleones che stanno già arrivando e si stanno facendo sentire, stanno quasi superando il livello di decibel delle casse del nostro DJ Camon. Eh sì, perché stanno portando in sfilata uno strumento molto particolare che hanno utilizzato anche ieri durante la sfilata di Vili, Palio e Sobieni. Cleones, proseguendo verso il nord, lungo la scala del Moscardo, l'altra parte è un paese di è composto da 5 quadrati chiamati Cleones, Placis, Laipacco, Aida e Galeria, circondate dalla fascia verde del Bosco. Bene, a questo punto vediamo la nostra amica rappresentante di Cleones. Allora io per gentilezza chiamo prima te Ursula, per cui racconta al pubblico del Valle da Stiarogoles che cosa si fa a Cleones e che cosa si può trovare. Allora,
Allora, voi avete già presentato il paese, quindi noi abbiamo portato 2 strumenti nuovi che si usano, anzi 2 strumenti vecchi che noi ancora utilizziamo, che sono la crasula E che serve a? e il battecchio. Sono 2 strumenti che venivano usati durante il venerdì, comunque durante la settimana santa, in particolare il venerdì santo. Sappiamo che durante la Quaresima, soprattutto dal giovedì sera, l'ultima volta che suonano le campane, il venerdì santo si utilizzavano la crasula e il battecchio innanzitutto per i mattutini che venivano fatti la mattina presto e poi soprattutto durante la Via Crucis. Tra una stazione e l'altra veniva fatta proprio una crajolada e una battecolada, cioè tra una stazione e l'altra, invece che un campanello o di qualcos'altro utilizzavano questi strumenti. Inoltre a mezzogiorno non suonavano le campane, davanti alle chiese, se andavano i bambini naturalmente andavano con questi attrezzi tra virgolette e suonavano invece della campana suonavano questi strumenti e ve li abbiamo fatti sentire entrando. Ecco, questo Tenevo a dire che in italiano sarebbe la raganella, questa qua, che poi a sua volta i carnici l'hanno modificata con il battecum, che sarebbe questo, oppure con questa qua un po' più grande, che poi... tutto fatto a mano, naturalmente, sono strumenti che venivano fatti durante l'inverno, quando c'era un po' più tempo, e tutto quello che gran parte dei battecchi delle crasole che abbiamo le ha fatto il signore che si chiama Tony, e qua abbiamo la nipote che ne ha una crasula, dobbiamo farla sentire e vedere perché. Allora vediamo questa crasula velocemente, così poi continuiamo. Quindi, anche questa era una miss, la miss di ieri, la miss di Cleones, che ci farà una bella dimostrazione. Se volete potete fare un passo avanti tutti quanti insieme a Nicole, chi ha la crasula e i battecchi, per farci sentire un po' il rumore di questi strumenti. Avanti, sentiamo queste note. Vorrei dire che a Cleonis, oltre che ad essere dei canterini, perché c'è una grande cultura del canto a Cleonis, possiamo dire che hanno anche la cultura dei crajolars, no? O come si dice. Ringraziamo Cleonis per un applauso. E facciamo entrare la prossima contrada, Martina, che dici? Certamente, facciamo un grande applauso signori per far presentare qui in piazza la contrada di Liusciule Tausie. Prego carissime Liusciule Tausie, fate un passo avanti. Matilde, diciamo qualcosa di questi nostri amici. Liusciule Tausie sono 2 borghi facenti parte del comune di Trepoli do Sullo, di recente uniti in una singola comunità. Si trovano nella Val Potaiba, che ha inizio a Paluzza e che sale fino alle vette delle montagne al confine con l'Austria. Sono entrambi raggiungibili da 2 strade che collegano 2 vallate, ovvero quella del Bug, in cui si trova a Paluzza, e quella di Incaroio, dove si trova invece Paularo, 2 dei centri più importanti della nostra bella Carnia. Liusciule Tausie rappresentano una bella realtà carnica, esempio di aggregazione di borghi che restano uniti in nome dell'amicizia che li lega e in nome dell'amore per la terra dove vivono. Bene, allora facciamo un applauso ai nostri amici di Tausie e Liusciule, nel mentre si fermeranno a un certo punto, perché mi sembra vogliono passare direttamente alla competizione. Ecco, il nostro amico coreografo qua, accompagnato dal suo cagnolino, ha intenzione di inscenare qualcosa? No, il microfono lo tengo io. No. Vai con liscio. Dai, vieni a fare una scenetta, Porino fa una scenetta. Se dura 2 minuti, sì. 2 minuti. Sì, Giorgio, mi raccomando in lingua italiana, grazie. Allora, signori, sperando che riesca a fare questa scenetta e ci diano la possibilità di farla, vorremmo fare una scenetta qui in piazza, in questa bella arena del Palio 2023. Vai.
regista. Vogliamo in qualche modo ricordare i tempi passati dove una volta non c'erano diciamo i detersivi che abbiamo adesso, ma si usava la liscive, che era naturalmente la cenere che veniva trattata in una certa maniera. Allora, se vieni con me, abbiamo una piccola scenetta che vogliamo adesso presentarvi per ricordare questi momenti. Mentre le donne lavano, fanno i lavori di casa e sono quelle che tengono il focolare acceso, tengono i bambini e sono la forza, diciamo, di una famiglia, gli uomini andavano in osteria a giocare allora, mentre loro giocano mora, ecco qui abbiamo la Sabrina che adesso farà una scena. Prego. Ecco la cenere, viene fatto il miscuglio che produce la licive. Mettimi, grazie. Quindi col mestolo della polenta si faceva questa licive. Luca, dammi i calzetti. Luca, vai con i calzetti. Dove sono? Dentro! Ecco. Bene, adesso mentre la Sabrina finisce di fare la licive, Aiutami a smettere di asciugare. Tu. ecco qua, finita di fare la liciva si va ad appendere i panni. Finito Sabrina? Finito. Bene, a questo punto salutiamo il pubblico. Allora, questo era un momento di vita familiare, ma non solo naturalmente nella nostra Carnia, ma poi alla fine in tutta Italia, voglio dire, no? L'abbiamo voluta rappresentare per ricordare, non si sa mai, i tempi potrebbero anche cambiare, quindi ricordiamoci che ci sono anche queste possibilità. Grazie naturalmente per la toccata di Tassi e di Sul, naturalmente ed eccezionalmente la più bella della Valle del Monte! Un applauso mentre i nostri amici finiscono di bere un bicchiere di vino e lasceranno lo spazio alla prossima contrade che Matilde, qual è la prossima contrade? Quella di Sutri. Avanti carissima contrada di Sutrio, eccoli che arrivano. Cosa diciamo della contrada di Sutrio? Sutrio, comune limitrofo a Paluzza, si estende sulla destra del fiume Bugno, su un territorio in cui numerose sono le tracce del passato risalenti all'età celtica e all'età romana. La popolazione della contrada è divisa in 4 frazioni, ovvero Sutrio, Priola, Noiaris e Zoncolan, tutte pittorescamente situate su antichi terrazzi levati da 40-60 metri dal fondovalle. Se c'è un aspetto però che ha reso famoso in Carnia il nome del paese è sicuramente la sua secolare maestria nell'artigianato del legno. Immancabile l'appuntamento che Sutrio promuove a settembre, ovvero la festa della magia del legno, occasione in cui falegnami e intagliatori si mettono all'opera davanti al pubblico. Bene, allora un applauso per Sutrio, per la nostra contrada oltre l'acqua, no? Come si usa dire, e qua abbiamo Chiara che con 2 paroline ci dirà che cosa si fa a Sutrio e che cosa si può trovare. Prego Chiara. Come anticipato, Sutrio vanta una radicata tradizione dell'artigianato del legno. È esso stesso un paese presepe. Nel 2020 il Governatorato del Vaticano ha accolto la proposta dell'amministrazione comunale di offrire un presepe per il tradizionale allestimento natalizio in piazza San Pietro a Roma. E così dopo 2 anni intensi di lavoro, lo scorso dicembre il presepe di Sutrio ha raggiunto la piazza simbolo della cristianità, dove i fedeli hanno potuto ammirarlo fino all'Epifania di quest'anno. Ora il presepe è tornato a Sutrio, in mostra permanente nel cuore del paese, di fronte all'ufficio della Proloquio in via Lenuzione.
Oltre alle classiche figure della natività, spiccano alcune statue simbolo della Carnia, la tessitrice al telaio, il marangon, ovvero il falegname, e infine il cramar, che abbiamo oggi qua. L'ambulante che partendo a piedi dal suo piccolo paese sul finire dell'estate e portando sulle spalle una cassettiera di legno chiamata crame o crastine, andava nelle terre germaniche a vendere tessuti preziosi, spezie e medicamenti. Vi aspettiamo a Sutro per ammirare Presepe e vi ricordiamo che il primo weekend di settembre sarà dedicato come da tradizione al legno. Sabato 2 presenteremo la nuova scritta Sutrio alta più di 1 metro realizzata da Marta Moser con materiali naturali di recupero, mentre domenica 3 settembre si svolgerà la magia del legno, la tradizionale festa dedicata all'artigianato. Non mancate! Un applauso alla contrada di Sutrio! Grazie cari amici, e adesso Matilde diamo spazio alla contrada di Ciurciuvin. Ecco i cari amici di Ciurciuvin che si stanno accingendo ad entrare. C'è anche qua una folta compagnia di uomini e donne. Cercivento, confinante con Paluzza, sorge alla confluenza tra la Val Calda e la Val del Buto. È composto dalle 2 ville di Cercivento di Sopra e Cercivento di Sotto, oltre alle località di Vidal, Costa e Chiandelino. Il toponimo Cercivento deriva da circumventum, che indica la posizione del paese alla confluenza delle 2 valli, dove frequentemente ispira il vento. Ricca è la storia del borgo in un periodo di maggiore sviluppo architettonico, ovvero durante il Rinascimento. Si cominciò a costruire un forte commercio ambulante stanziale nei paesi esteri, grazie ai famosi kramars, quindi la figura che abbiamo appena incontrato con la contrada di Sutrio, mercanti carnici di spezie, erbe, medicinali e stoffe. Attualmente invece un elemento di valorizzazione del patrimonio culturale, artistico e spirituale è rappresentato dalle opere facenti parte del percorso Una Bibbia a cielo aperto. E per Cercivento abbiamo il nostro amico Luca Bossetti che spenderà 2 parole su cosa si trova a Cercivento, cosa si fa e che cosa si dice. Vai Luca! Sì, buon pomeriggio a tutti. Allora, Cercivento è un bellissimo paese che si trova qua vicino a Paluzza, è decantato da Carducci già nella sua poesia, perché si narra che sul piano delle streghe ogni tanto si ritrovano le streghe italiane con quelle nordiche a ballare. Cercivento è famosa, come diceva, per la via della Bibbia a cielo aperto, che viene rappresentato sulle facciate delle case, passi della Bibbia come tessere di mosaico di Spilimbergo. Ho indossato il cappello d'alpino non a caso, perché Cercivento è anche quel paese che ha saputo riconoscere i 4 alpini fucilati giustamente durante il primo conflitto mondiale, i fusilati Cercivini, che l'anno scorso nell'ultimo consiglio regionale abbiamo avuto l'onore di riabilitare. Come regione abbiamo riabilitato tutti i passati per le armi durante il primo conflitto, per cui anche i 4 alpini fucilati, di cui 2 erano nel comune di Paluzza. Pertanto questo è anche il motivo che Cercivento oggi sfila e porta il cappello di alpino. Meritatissimo questo applauso, un altro per l'azione che avete fatto nei confronti di questi 4 fucilati. Luca, se non c'è altro, io vi farei accomodare dietro le quinte a prepararvi per la competizione. E Matilde, chi facciamo entrare adesso? Stiamo per far entrare la penultima contrada di questa giornata, ovvero la contrada di Cente. La contrada di Cente, proveniente da Tolmezzo, è sita all'ingresso del paese. Ne fanno parte tutte le abitazioni che si affacciano su via Roma, la via principale del paese. Contrada storica da Palio e da Schierogeles, nel suo vessillo presenta la chiesa di San Giacomo, oggi sconsacrata, di cui abbiamo notizia dell'esistenza già nel 1602, in occasione della visita del canonico di Cividale Agostino Bruno, per conto del patriarca di Aquileia. Facciamo vedere la nostra tribuna mentre vi fa un applauso questi stendardi e striscioni di Cente. Vediamo chi è dei nostri amici di Cente che spenderà 2 parole per descriverla. Adele, prego. Buon pomeriggio a tutti. Il tema che quest'anno Cente porta è proprio il simbolo della contrada,
raffigurato anche sullo stendardo, ovvero il campanile di San Giacomo. La borgata, che comincia all'inizio del paese sulla curva e arriva fino al panificio qui in piazza, si è sviluppata proprio attorno alla sua chiesetta di San Giacomo, che anticamente si trovava dall'altra parte della strada, in Sondas Rives, attorniata dal suo piccolo cimitero. Poiché le alluvioni e le acque del fiume sottostante erodevano la scarpata, la chiesetta è stata riedificata dove si trova attualmente. A ricordo dell'antico luogo sacro è rimasta una piccola maina votiva che tuttora viene tenuta da conto e abbellita con i fiori e con le cure degli abitanti di Cente, e che si chiama proprio Sacunvieri, cioè San Iacunvieri, l'antica San Giacomo. La chiesa odierna è sconsacrata, ma la devozione al santo da parte di noi centolani è sempre rimasta forte nel tempo, tanto che ogni anno il 25 luglio viene celebrata la Santa Messa e viene organizzata la sagra che dura diversi giorni. Anche il nome Cente è molto probabilmente legato alla chiesa, infatti Cente è un toponimo caratteristico del Friuli e ci sono più di 150 cente documentate in regione. Il termine, che deriva dal latino cintu, dal verbo cingere, fa riferimento alla cinta muraria che circondava la chiesa del villaggio. E noi prima di cominciare la gara dovremmo anche ricordare i nostri avi che con tanta tenacia e tanto sacrificio hanno vissuto in questi luoghi e ci hanno tramandato l'amore per la nostra terra e per la nostra contrada. Viva Cente! Alla contrada di Cente, grazie a Bene. Nel mentre anche i nostri amici della contrada di Cente si accomodano a prepararsi per la gara, facciamo entrare l'ultima contrada, dico giusto? Sono due le contrade veramente che entrano in questo momento e non è un caso se si trovano in ultima posizione, non è un caso se sono le ultime a entrare nella nostra piazza, perché infatti Somaville ha vinto lo scorso anno il palio d'Aschiarogenes e quindi ha l'onore di entrare per ultimo nella piazza portando il vestito del palio. Con lei ispira anche la contrada di Somprat. E allora diamo l'ok ad entrare a Somaville e Somprat, a cui mi dovrò aggiungere perché faccio parte di questa contrada e mi intervisterò perché appunto sarò io lo speaker. Prego, Somaville e Somprat! Sfilano insieme le contrade di Somaville e Somprat. La piccola frazione di Somprat corrisponde alla parte più alta del paese, ovvero le abitazioni più vicine al cosiddetto Bosco Bandit, il bosco bandito. Invece Somaville corrisponde alla zona nord del centro di Paluzza, come indicato dal nome, ovvero in Son-la-Ville, parte alta del paese. È uno dei borghi più antichi e storici di Paluzza, ma ciò che contraddistingue la contrada è il vanto considerevole. Aver vinto il maggior numero di edizioni del palio, addirittura 17. L'ultima vittoria, come vi dicevo poc'anzi, è proprio quella dell'anno scorso. Ecco, grazie Matilde per questa introduzione. Viva Somaville e Somprat! Però Romano, goditi l'applauso del pubblico. Grazie, bellissimo pubblico della 37esima edizione del Palio d'Aschiarogenes. Allora, come avete visto mi sono travestito. Mi sono messo questo tabarosh che praticamente era un vestito che apparteneva ad un personaggio che rappresentava veramente Somaville, il nostro amico Emanuele Plazzotta, che ahimè ci ha lasciati tanti anni fa, qualche anno fa scusate, un applauso doveroso, e che era la memoria storica di Somaville, personaggio che grazie a lui è nato anche l'associazione Giovani di Cente, se non ricordo male. E comunque era il personaggio che raccoglieva tutte le storie, le raccontava, le tramandava, scriveva delle
opere teatrali coinvolgendo tutte le persone dell'Alto But, non solamente quelle di Paluzzo. Ha anche fatto in modo di fare un musical ed era una persona che era gradevole. Non c'era una volta che lui non avesse un aneddoto incontrandolo per strada. E questo è una persona che ho voluto onorare con questo vestito che lui portava sempre, ogni anno, al Palio da Stiarogenes. Assieme a Lele voglio ricordare anche quella che è stata una persona di culto, che doverosamente vogliamo ricordare, che è il dottor Alfio Englaro, che ahimè anche lui ci ha lasciati così improvvisamente, ma il ricordo di questa persona deve rimanere sempre vivo. Perché? Perché lui è stato quello che ha immortalato in vari libri quella che è stata la storia di Paluce, soprattutto della sua contrada, che è quella di Somaville. Ci sono tante storie che lui ha raccolto che non si sentono più, tanti personaggi che lui ha raccontato che sono le storie di chi non fa storia e che ha saputo tramandarci, ed è piacevolissimo leggere queste pagine semplici, di vita semplice, che caratterizzava la contrada di Somaville e di Somprà. Detto questo, io a questo punto, Matilde, chiuderei la presentazione delle contrade, farei accomodare Somaville e Somprà in preparazione dietro le quinte e comincerei ad organizzarmi o ad organizzarci per la gara vera e propria del Palio da Stiarogenes. Esattamente, ma un attimo prima, mentre accompagniamo con un applauso la nostra contrada di Somaville nella piazzetta dietro questa principale, è venuto il momento dell'intervista, l'intervista che il nostro grande capo Andrea Di Centa ci aveva già preannunciato avrebbe fatto. A te la parola. Bene, sono con il sindaco Luca Scrignaro, sindaco da pochi mesi, ma ha sostituito il sindaco uscente perché è diventato consigliere regionale, quindi per un annetto credo, prima delle prossime elezioni, sarai e sei il nostro sindaco. Ti vorrei solo chiedere, ma è solo un pensiero che sicuramente hai già nel tuo cuore, qual è il legame che hai con il Palio? Ma Andrea, innanzitutto lasciami portare il benvenuto e il ben arrivati a tutti gli ospiti che abbiamo qui oggi, arrivati per il Palio, alle contrade del nostro comune e a quelle che arrivano da fuori ma che fanno parte comunque di questa grossa comunità della Valle del But. Io insomma, questo penso sia una delle giornate più importanti e anche più emozionanti per noi, perché è uno di quei pochi giorni in cui realmente riusciamo a mettere assieme tutta quanta la comunità con uno spirito che è sì quello della competizione, perché poi per chi l'ha fatto, per chi insomma vive le giornate del Palio, che le vive da tanti anni, insomma conosce la rivalità, la bella e sana rivalità che c'è tra le contrade, ma poi di fatto è partecipare tutti insieme, è costruire un evento così insomma di questa rilevanza e che è insomma parte anche della cultura, del ricordo, della trasmissione della storia, della tradizione che prosegue da generazione in generazione. Sono queste le settimane in cui riemergono nel vocabolario garnico termini che per 360 giorni all'anno non si usano, e in questi 5 giorni vuoi perché la nuova persona insomma, che si approccia, che impara, che conosce, che si riscoprono, e quindi è davvero seppur con una modalità come questa, è una riscoperta, è una trasmissione della nostra storia e della nostra tradizione, quindi davvero è una giornata bella, è una giornata ricca sotto diversi punti di vista, e un ringraziamento, Andrea, va a voi che da tanti anni vi impegnate, che per tanti mesi all'anno vi impegnate, e in un tempo in cui insomma il nostro paese, insomma come tanti paesi della montagna, vivono come dire, un problema che è quello dello spopolamento, quindi dell'assenza un po' sempre di più di persone, e di conseguenza anche di persone che si impegnano, per cui chi tiene duro, chi resiste ad organizzare, a costruire questi momenti, penso meriti davvero il riconoscimento e l'applauso da parte di tutti noi che siamo qui oggi, quindi davvero grazie a voi.
Bene, ringrazio anche io il sindaco ovviamente perché assieme a altre istituzioni abbiamo poi ospite oggi anche il vicepresidente del Consiglio regionale Mazzolini Stefano, che ci porterà il suo saluto fra qualche minuto, e quindi abbiamo il sostegno della regione, del comune, insomma, però ecco, quello che ti hai ricordato tu è fondamentale, qui è la gente che conta. E, insomma, la gente c'è, il paese c'è, le tradizioni vanno avanti, siamo partiti nel 1982, tu non c'eri ancora e quindi insomma, sei testimone di una vita che poi già da bambino hai fatto il Palio dei Cruz. Palio dei Cruz che stiamo per iniziare, quindi io pregherei i miei collaboratori di iniziare a muoversi, pregherei le contrade che ci ascoltano qua dietro di preparare i loro bimbi. Abbiamo in gara ben 12 contrade per il gioco dei bimbi e quindi ringrazio Luca, buon proseguimento di giornata e passo la parola di nuovo a Matilde e noi ci sentiamo più tardi. Ah scusa, posso, non so, Prego. Sì, puoi andare. Abbiamo anche una nuova presentatrice, non so se la presenti tu o se la presento io. No, prego Capo, a lei il grande onore. Abbiamo l'esordio, e poi io mi taccio, per il gioco dei bimbi di una nuova presentatrice molto, come dire, mi viene molto simpatica, molto partecipe. Tu vieni con me. Cecilia Dario! Vai Ceci, vai con Matilde e proseguite con il gioco. Bene, buongiorno a tutti. Dunque, sta per cominciare il Palio dei Cruz. Invitiamo le contrade e i loro bambini ad avvicinarsi alla piazza perché sta per cominciare il gioco. Dunque, vi chiamerò per nome e voi vi avvicinerete alla vostra postazione. Siete pronti? Un po' di rumore per questi bambini! Dunque, partiremo con la contrada di Cleules, con Bastiera Lucas e Punter Eric. Facciamo un applauso! A seguire con la contrada di Vile, De Franceschi Marco e De Franceschi Daniele. Che sono già abituati a lavorare nel bosco, questi due ragazzini. Sanno già come trattare la legna. A seguire gli uscite Tausie con Flora Emma e Flora Filippo. A seguire la contraddicente con Maglierò Nicolò e Capellini Riccardo. La contrada di tre con Plazzotto Daniele e Darko Carlo. Con la contrada di Somaville, Maglierò Iari e Maglierò Brando. Con la contrada di Ciurcio Winter, Parale Santiago Leon e Di Rocco Francesco. Vediamo la contrada di Somaville che si avvicina, quella di Ciurcio Winter e quindi può seguire quella di Place con Chiapolino Ludovica e Paladino Gioia. E ora la contrada di Casali Sega con Metti Andrea e Esposito Diego. A seguire la contrada di Sudri con Borca Rachele e Mora Emanuele. La contrada di Parda Urco, Maglierò Martin e Maglierò Hans. E infine la contrada di Sopra con Barametta Evelyn e Monassi Gioele. E adesso un attimino per organizzarsi al gioco, perché la gara si svolgerà in 3 manche da 4 gruppi ciascuno. Quindi i primi 4 sono già schierati, giusto? Abbiamo Cleules, Vile, Tasce e Gente. Quindi gli altri concorrenti si fermano un attimo e lasciano che le prime 4 squadre si preparano alla gara. Bene, allora brevissima spiegazione, intanto abbiamo la comunicazione.
comunicazione di servizio, se c'è Gaia gentilmente se viene qui presso il service, grazie mille. Brevissima spiegazione del gioco, il Giug Dice Strozz. Allora vediamo se il mio amico Romano si mette vicino ai carichi di legna e così facciamo la simulazione. Si parte, si raggiunge il carico, sono composto da 4 pezzi di legno. I due bambini devono, uno dei due col martello in mano, inserire lo strozzo nella testa del legno. Una volta ben inserito devono ritornare al punto di partenza, togliere strozzo, vedete? Ecco, poi trascinare dall'altra parte. Una volta che il carico, il primo pezzo è arrivato, fanno avanti e indietro fino a quando il quarto pezzo è arrivato. Gioco semplicissimo, 3 manche, i ragazzi possono organizzarsi come vogliono, e quindi uno può spingere, aiutare, battere il martello, tirare, fare quello che vuole. Pregherei i ragazzini gentilmente che non partecipano alla prima manche se si mettono qui vicino alla transenna. Perfetto. Ecco, siamo a posto, direi che lascio la parola a chi conduce il gioco. Mi raccomando ragazzini, bisogna riportare la legna al di là del segno che vedete qui, mi raccomando, altrimenti i giudici si arrabbiano. Ok, quindi lascio a Cecilia dare il via alla gara. Bene, col colpo di fischietto comincerà il palio dei frut. Ecco i nostri campioni, gli esperti del legno. Vediamo adesso quale sarà il primo gruppo che porterà quasi la legna dall'altra parte. Vive è stata un po' frettolosa. Cleo arriva. Ecco, sono tutti ormai lanciati. Adesso hanno preso la mano e sicuramente nel giro di qualche secondo ormai porteranno tutta la legna dall'altra parte. Su Fruz, forte! Una competizione vera e propria, fatta da quasi maestri del bosco. Dai ragazzi, il pubblico, un grande applauso pubblico, incitate questi bambini. E Vive è in vantaggio, a seguire Cleules, Cente e Michele Caute. Vai ragazzi, vai forza! Ed ecco Vile che porta a termine la secondo posto per Cleules e vediamo un po' tra Tauschen, Ushul e Cente, e Cente porta a termine anche lui al terzo posto la gara, invece i due fratelli Flora terminano questa manche. Complimenti! Ecco quindi chi vincerà il gioco? Al termine di tutte le manche vincerà il gioco ovviamente chi ha impiegato il tempo minore. Ne approfitto per fare comunicazione di servizio, avrei bisogno di parlare un attimo con Romano. Grazie. Siete pronti? Siete carichi? Aspettiamo ancora qualche istante e... Dai Fruz, forte! Dai! Ciurciuvinta ha perso un pezzo, dai forte! Vai Place, vai Somaville! Ciurciuvinta in vantaggio e Trep si riprende. Oh, Ciurciuvinta ha perso un pezzo. Ed ecco subito che recuperano. Incitiamo questi bambini, dai un applauso, olè! Forza Trep, vai con forza. Che cosa è accaduto? Vai Ciurciuvinta in vantaggio. Abbiamo un piccolo problema. Abbiamo una squadra fuori
che ha perso un clown. E piace a buon punto. Dai, facciamo i nostri complimenti a questi ragazzi. Dai, forza! Dai! Questi bambini forzuti che sono in grado di spostare della legna da una parte all'altra della piazza. Per Ciurciuvin e gli amici di Somavile sono i primi a spostare tutta la... No, Ciurciuvin è stato il primo, secondi Somavile e adesso ci manca Place e Tre. Dai ragazzi, dai Tre! Dai ragazzi! Un colpo netto, avanti! Con forza! Bene, e anche Place è arrivata in fondo. E ha terminato la sua... Un grande applauso per Tre, vincitiamo questi due ragazzi. Vai Tre! Vai! Un colpo netto. Benissimo, dai ragazzi che avete concluso anche voi. E anche la seconda manche è conclusa. Complimenti! Ora chiediamo a questi bravissimi bambini di allontanarsi come le puntate precedenti e facciamo entrare Casali Sega, Sudri, Parda Umur e Somprat. Ora aspettiamo che le postazioni siano pronte e poi potremo cominciare con l'ultima e terza manche. Ragazzi, siamo pronti? Dietro la riga, bene, come da veri sportivi. Pronti, Adesso la Cecilia sta per dare il via. Forza Cruz! Dai! Vediamo chi sarà il primo che inizierà a portare la legna. Ecco, Somprat che è già partita. Sudri in secondo posto e Casali Sega al terzo. E giungi in fondo gli amici di Parraù. La gara sarà molto calda, Facciamo i complimenti a questi bambini che sono molto affaticati ma molto efficienti. Somprat è molto spedita. A seguire Casali Sega. C'è qualche difficoltà per i Sudri, c'è il chiodo che non funziona bene ragazzi, mi sa, Dai anche Sudri, secondo. E adesso vediamo, in testa c'è Somprat, poi arriva Casali Sega che anche loro stanno prendendo l'ultimo legno, e Somprat chiude la terza manche al primo posto. A seguire chi sarà? Casali Sega al secondo posto. E il terzo posto è? E per il terzo posto abbiamo, siamo lì, Dai, citiamo questi due, questa è l'ultima manche. Ecco gli amici di Parraù, no! Hanno perso un pezzo e Sudri si avvicina. Questa è vera competizione, signori! Solo al Palio da Schiarogile si possono vedere queste cose. Fino alla fine non si sa chi vince. Complimenti! E adesso Cecilia cosa accade? Cosa accade Romano? Dimmelo tu! Allora, adesso i nostri giudici stileranno la classifica e poi verrà nominato il vincitore! Un attimo di suspense, Quindi nell'attesa cerchiamo di incitare i bambini che si sono impegnati moltissimo. Io farei un applauso grandissimo a tutti i bambini che hanno partecipato. Ora facciamo entrare tutti i bambini. Quindi ragazzi, abbiamo già in piazza Casali Sega, Sudri, Pardaù e Somprat. E ora entreranno tutti qua. Tutti, anche Cleves, Ciurciuvin, File. Dai ragazzi. Li vogliamo tutti. Tutti in riga.
E adesso nomineremo il vincitore, il primo, il secondo e il terzo posto. Ma nel mentre facciamo veramente dei complimenti a questi bambini che sono il nostro orgoglio, che sono dei bambini pratici, forti e vigorosi. E ovviamente per i nostri bambini ci saranno premi per tutti, perché tutti questi bambini si meritano un premio per questa fatica e per questo spettacolo che vi hanno offerto alla 37esima gara del Palio da Schiarogiules di Paluzza. Allora chiamiamo alla premiazione, alla consegna dei premi e poi quindi ci porterà anche il suo saluto Stefano Mazzolini, vicepresidente della regione Friuli Venezia Giulia. Quindi Stefano, se ci avvicini all'area premiazione, prego, prego. Poi io e te ci sentiamo dopo. Dunque, stiamo conteggiando gli ultimi tempi, vediamo la vostra emozione, bimbi, la vediamo nei vostri visi. Attendete ancora un attimo e avremo la famigerata classifica. Silenzio, sta arrivando il vincitore. Allora inizieremo come facciamo di solito dagli ultimi, che saranno credo premiati tutti come quarti o cose del genere, e poi andiamo su fino prima. Dico bene, Cecilia? Certo. Sono così, mi dici? Arrivo. Dunque, io direi di partire con il terzo classificato e poi daremo i premi a tutti quanti. Quindi, siete emozionati? Più forte! Bene! Dunque, al terzo posto, siete pronti? Abbiamo Somprat! Un applauso a Somprat! Un commento caldo per Somprat, è stata dura ragazzi? No, non è stata dura, poteva essere meglio? Sì. Va bene, allora Ceci, andiamo avanti con la seconda, con il secondo classificato. Al secondo posto abbiamo Cleules! Facciamo i complimenti a questi prof! E anche per Cleules vediamo quali sono i commenti. Ragazzi, com'è stata questa esperienza? Bellissimo! La ripeterete il prossimo anno? Sì! Bene, perfetto. E quindi? E ora è arrivato il momento che tutti quanti aspettavamo. Siamo pronti? Per il primo posto abbiamo Ville! E i ragazzini già esperti di movimentazione a legno si sono dimostrati i vincitori e gli esperti di questa attività. Complimenti a Marco e Daniele e Allora, a tutti gli altri bambini. Cosa ci dite? Avete vinto voi? Sì. Siete contenti? Sì. Un applauso per i vincitori e per tutti i bambini che hanno fatto la gara, hanno fatto il palio da Stroz. Grazie a questi bambini, Cecilia. Grazie mille e ora il premio meritato a tutti quanti, il premio offerto da Muse. Complimenti a tutti! Cosa dici Cecilia Romano? Li mettiamo tutti assieme, facciamo una bellissima foto del gruppo, così si va attaccheranno sopra il lettino, quando saranno più grandi diranno eccolo vero, C'ero anch'io. Ragazzi, allora, carissimo podio, venite con noi e mettiamoci tutti in riga qua, assieme alla Chiarogule, assieme ai nostri ospiti e alla nostra valletta, e facciamo una bellissima fotografia. Allora, bene in riga, come si fa all'asilo o a scuola, quindi tutti in riga per una bellissima fotografia. Bisogna vedere tutte le faccine, ragazzi.
lasciamo il posto al palio del... Adesso preghiamo il nostro collaboratore Claudio di iniziare i preparativi per il palio dal Seul. Io invece mi avvicino all'amico Stefano Mazzolini, vieni da questa parte, grazie. E portiamo, sicuramente ci porterà, lo ringrazio per la sua presenza, il saluto della nostra regione e della nostra comunità. Innanzitutto la cosa importante è premiare questi bambini e avere la possibilità di vedere tanti bambini significa che sono legati al nostro territorio, che questa bellissima montagna che mi sento con forza di rappresentare all'interno del Consiglio regionale. Il fatto è che di avere questi ragazzi che hanno il legame alla nostra storia, alla nostra cultura, alle tradizioni, vuol dire che questo paese può solo che crescere. Non c'è spopolamento, dobbiamo avere solo la forza di avere sempre più famiglie, più bambini e sostenerli. Tanto stiamo facendo, cercheremo di fare ancora tanto. Oggi questa importante manifestazione a Paluzza che rappresenta la carne, la montagna, ma soprattutto fa conoscere le bellezze che abbiamo in Friuli Venezia Giulia. Abbiamo una regione bellissima che parte dalle montagne, arriva ai mari, collegata dalla viabilità ma breve collegata direttamente da piste ciclabili, da trekking in montagna, ma poi si può arrivare al mare. Quindi vi chiedo di godere quello che è Paluzza, godere quello che è questa vallata, quello che è la carne e soprattutto portare sempre nel cuore il Friuli Venezia Giulia e se possibile fuori nei confini regionali, perché la regione nostra e Paluzza in modo particolare è bellissima. Grazie a Stefano, ti facciamo un applauso anche per la tua presenza e ti ringrazio perché spesso sei sui campi gara, nello sport e nelle attività culturali e questo ti dà merito. Grazie di nuovo. Signori, passo la parola al ritorno della capostipite delle speakers femminili Matilde, mentre sta per entrare questa grossa cosa, sai che per mettersi una battuta non si può dire, no? È un tronco di legno. Vuoi spiegare al pubblico mentre non lo faccio io? No, questo è il canto No, noi vogliamo approfittare di spiegare al pubblico che cos'è il tacoladore. Prego, allora vada. Uno cosa può immaginare? Solo male, uno può pensare solo male, io credo. Allora invece no, è un attrezzo che veniva utilizzato nelle stalle perché... Allora, come la tradizione vuole, c'è un tiro di mora per decidere da quale parte le due contrarie andranno a tagliare. Naunine sceglie lato sud, lato nord, lato ovest, perso l'orientamento. Bene, quindi a questo punto lasciamo che i nostri concorrenti si preparino, si posizionino per bene e lasciamo il via a Matilde. Pronti? 3, 2, un attimo. Ferma. Ecco che sono partiti. Come sentite in sottofondo c'è la banda dei Berimbau che sta a loro modo aiutando, sostenendo i nostri gareggianti a portare a termine il loro Direi che il tempo di file è incredibile, guardate, non vedono
Complimenti anche ad Antonio e a Marco che hanno portato a termine il loro compito. Grande Cuzzi! Comunicazione di servizio, abbiamo un cane husky che sta girovagando nella contrada di Parnaur, ha anche un collare ma si vede che è scappato dal padrone. Se il padrone è in piazza sa che il cane è ricoverato presso una famiglia e può venire qua al service che comunichiamo laddove è stato trovato. Grazie. Vista la difficoltà del taglio, io chiederei a Vile che se non altro un po' di più fiato rispetto ai poveri ragazzi di Naunini che sono ancora stremati, un commento a caldo quasi. Semplice ma conciso, direi molto diretto. Quindi io lascerei che questi ragazzi vadano a riposarsi, a ristorarsi magari con una birute, che non pare mai male, no? Giusto per dirlo alla friulana. E quindi Matilde, io direi chiamiamo le seconde coppie. Assolutamente, siamo pronti per accogliere in piazza la contrada di Liusciule Tausie e quella di Place. Chiamiamo quindi in piazza Lazzotta Adriano e Andulevic Dragan, perdonate, insieme a Kraigaro Luca e Punto Federico. Bene, approfittiamo anche per salutare e ringraziare e magari alzerà un braccio il cronometrista che è Zamparo Marino. Un applauso anche al nostro Il capo dei giudici che è Stefano Noneddu. E poi abbiamo in piazza anche Jakub e Khalide. Grazie e buon lavoro. Allora, nel mentre i ragazzi hanno fatto la classica more e hanno scelto quale dei due estremi cominciare a segare. Ragazzi, il presagio non è dei migliori perché, vista la fatica dei vostri predecessori, preparatevi alla miglior tecnica per arrivare fino in fondo. Per cui, nel mentre si preparano, moralmente e fisicamente, io lascerei ai giudici l'onere di dare il via alla competizione tra Place e Liusciule Tausie. Eccoli partiti, dopo il fischio del nostro giudice di gara, ecco che le nostre due contrade Liusciule Tausie e Place si sono cimentate per essere partite tutte e due con determinazione.
applauso! Sentiamo quanto bolle questa lama, con quanto ha corso in questi tagli. Allora, non so se qualcuno dei quattro vuole dire qualcosa, magari al più briciolato della squadra, che magari ha più l'esperienza. Abbastanza dura. Ecco, quindi si conferma che è molto dura, per cui sappiamo già quale sarà il commento dei prossimi 4 tagli. Ragazzi, vi diamo il permesso di andare a riposare e ristorare. Facciamo un ultimo applauso quindi alla contrada di Urshula Sausi e Place, mentre ci prepariamo per entrare in piazza le contrade di Bardaur e Cleules. Per Bardaur gareggia Thomas Christian insieme a De Crignis Marcello, mentre per Cleules gareggia Puntel Arnaldo insieme a Mayer Oliver. Un applauso di incitamento, ragazzi! Avanti col colpo di mora! Quindi ecco la scelta delle due estremità per le due squadre. Anche adesso, mentre i giudici stanno sistemando la zona per mettere in sicurezza il taglio. Siamo pronti per il fischio dato da Jakub. Ragazzi, se siete pronti? Partiti! Vai, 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 vai! Berimbau, hop, hop!
della contrada di Pardaur. Siamo pronti ad accogliere le prossime contrade appena i giudici di gara ci daranno l'ok. Benedetto la sfida presenterà anche la contrada che ha vinto l'edizione 2020. Ecco la prima contrada che si avvicina, la contrada di Trep, se non leggo male, e anche quella di Ciurciuvin. Un applauso signori per l'ultima sfida di questo palio del Seon. Come sempre aspettiamo che i giudici di gara ci diano l'ok. Vai con il tiro di Mora, ragazzi! Ciurciuvin ha scelto, quindi, come sempre, preparazione alla competizione. Aspettiamo il fischio di Jacopo. Ed è partito la competizione tra Ciurciuvin e Trep. Dai pubblico, dai, applaudiamo queste Ciurciuvin è partito con uno sprint estremo, vorrei dire.
Hermes. Ecco, e adesso Matilde, dopo questo sforzo estremo, se non ritornare le squadre sono finite. Certamente, siamo pronti per decidere la classifica. Ora un attimo di attesa e siamo pronti per... Chiamiamo comunque in piazza tutte. Ricordiamo anche il tempo impiegato perché fa piacere anche sentire il proprio tempo. Un attimo, ve lo diremo subito. 8:07:22. Il settimo classificato invece è Trek con un tempo di 6:10:90. Classificata invece di questo Palio dal Seon, la contrada di Naulina con un tempo di 5 minuti, 59 secondi e 57. Quinto classificato, la contrada di Liu Shu Letause con un tempo di 2 minuti, 35 secondi e 35. Ci stiamo avvicinando al podio, signori, quindi arriviamo subito alla quarta classificata, la contrade di Place con 2 minuti, 29 secondi e 67. Stiamo per scoprire che è riuscito ad arrivare sul podio di questa gara, quindi siamo giunti ora alla terza classificata, ovvero la contrade di Pardaur con un tempo di 2 minuti, 10 secondi e 28. Ho dimenticato di dire che il tempo di Place, chiedo umilmente a Venia, Federico, chiedo umilmente a Venia, 2 minuti, 29 secondi e 67. Arriviamo ora alla seconda classificata di questa gara con un tempo di 1 minuto 57 secondi e 88, la contrade di Ville. È venuto ora il momento di acclamare i vincitori del Palio del Seon 2023, questa 37esima edizione del Palio del Schiarogule. Con un tempo di 1 minuto 12 secondi e 24, la contrada di Ciucciudin. Tutte queste contrade che hanno gareggiato e accompagniamole quindi all'uscita dalla piazza. Grazie a tutti ragazzi. Giustamente chiedono la foto, lo facciamo adesso e dopo. Benissimo, la foto di posizione. No, tornate indietro. Una piccola foto veloce prima di passare alla prossima gara. Bene, allora lasciamo riposare un attimo Matilde e Romano e io vado a presentarvi il prossimo palio, che è uno dei pali più importanti del Palio della Chiame. Il Palio della Chiame è quello che poi costituisce la griglia di partenza del Palio della Serogenes, quindi chi parte davanti, come in tutte le manifestazioni sportive,
è favorito e quindi questa gara è particolarmente importante. Prima di spiegarvi brevemente, perché poi molti di voi hanno già visto questa entusiasmante ma brevissima gara sportiva, chiamiamola, volevo solo portare il saluto del presidente del caseificio sociale Alto But, il signor Presson Claudio, che come buon casaro, diciamo così, è sì presidente ma anche in montagna munge delle mucche anche lui, e quindi sta producendo il latte per i formaggi che trovate al caseificio sociale Alto But a Paluzza, a Sutrio, e insomma che comunque anche lui, motivo per cui lo ricordiamo, perché sponsor e tutti gli omaggi che avete visto qui in piazza, formaggi, ricotte e quant'altro, sono forniti dal caseificio sociale Alto But. Bene, allora la chiamata, quindi alla chiamata tutte le contrade si presenteranno qui sulla mia destra, ci sono 12 postazioni, abbiamo 12 contrade che partecipano, che praticamente sono tutte. Vi ricordo che al palio quest'anno partecipano 13 contrade, l'unica contrada che non partecipa al palio è la contrada di Naunini, ma tutte le altre sono presenti, quindi verranno alla chiamata, si sistemeranno nell'area di partenza, avranno la longe, che è la slitta in legno, staccata dal carro in ferro che è la chiarogine. E quindi si sistemeranno qui, è una coppia, ogni contrada è formata da una coppia, al via dei nostri giudici che poi prima di partire dovranno controllare se le corne per legare la legna siano a posto, se insomma tutto il materiale sia idoneo. Abbiamo già verificato che alcune chiarogine le abbiamo eliminate, quelle con le sfere, alcune sono di cristallo, altre d'oro, alcune in ceramica, quelle le abbiamo tolte, sono tutte i cuscinetti a sfera, sono tutti di ferro. Comunque devono raggiungere il carico, legarlo sulla slitta, la longe, infilare sotto il carro in ferro, la chiarogine, legarlo, bloccarlo e poi ritornare alla zona di partenza, e l'arrivo sarà quando girano il carico e alzano le braccia. Quindi poi i giudici faranno la classifica. Questa classifica, oltre che essere importante per vincere il palio da chiame, è importante anche per partire poi sulla via Roma nelle posizioni di testa, e credetemi che se si parte nella prima parte della partenza via Roma si è favoriti per la vittoria, se si parte dietro è molto difficile. Io credo di aver finito, lascio la parola a Matilde. Prima di iniziare ricordo a tutti coloro a ridosso delle transegne di fare attenzione, soprattutto chi si trova a poca distanza delle legna preparate per la chiame, e mi accingo ora allora a chiamare le prime contrade di questo taglio chiame. Quindi in piazza chiamo la contrada di Somavile con Vincenzo Giorgio e Vincenzo Patri. Chiamo poi la contrada di Ciurciuvin con Derigo Marco e Daniel Gabriele. Con Fabiani Lorenzo e Fabiani Alessandro. Accogliamo anche Pardaurco Maiolo Luca e Scrignero Luca. Bene, qui abbiamo in gara anche il nostro sindaco, quindi vediamo se onorerà la sua fascia tricolore. Auguri sindaco. Continuiamo con la contrada di Cente, ovvero con Primo Studi e Musa Diego. Un applauso anche per questa contrada. E finalmente siamo arrivati al momento in cui scopriremo che fine ha fatto il nostro Romano, ovvero
perché per la Controllo di Sontra gareggia insieme a Morassi Alessandro Romano Chiora. Prego, Controllo di Sontra, prego, prego. Grande Romano, bravissimo. Bene, adesso i nostri giudici provvederanno alla verifica dei Soulins, credo che sia Stefano che è andato a fare questo controllo, ma piano piano ce lo farai. E avremo anche la collaborazione, approfittiamo anche per salutarlo, e Ciglia Gianluca, che è il nostro operatore video, lavora con Video della Carnia, eccola qua, con Tele Friuli, e si occuperà anche in questo caso di fare la ripresa video, perché vedrete che l'esecuzione del palio da chiave è molto rapido, per cui abbiamo necessità di essere molto precisi nella costituzione della griglia finale, quindi nella classifica finale. E quindi grazie a Gianluca che è qui. Ho perso la tilde, non sono qui vicino a te. Io so che tu vuoi più bene a Romano, almeno a me, però non importa, io ti sto vicino lo stesso. Sì, grazie. Sì. Però se tu non devi dire niente al tuo moroso, no? Bene, le nostre contrade sono pronte a partire per questo palio da chiave. Anch'io mi tolgo dai piedi, perché tu è meglio che venga vicino a me. Avremo il giudice Jacob che come al solito darà il via. Vedo che Stefano sta ha ultimato i controlli, quindi in questo caso non prendiamo i tempi, solo le posizioni. Attenzione! Quindi prima operazione, caricare la legna sulla longe. Seconda operazione, legare con 2 Soulins in maniera definitiva, attenzione, non si potranno più toccare i carichi, poi infilare la longe sotto la longe, inserire il perno e così ritornare al punto di partenza. Allora, chi è in vantaggio? Non sono ancora partiti. Quindi sono 1000 prima, Tausia seconda. Sudri. E diciamo che l'arrivo è stato abbastanza convulso, a parte le prime 2 che si sono leggermente staccate, le altre sono arrivate tutte molto vicine. A che punto siamo? Quanta mancano? Siamo in fondo? Mancano ancora 2 contrade, la contrada vincente sta per arrivare al traguardo. Ecco, ovviamente chi adesso è negli ultimi posti approfitta anche per legare perfettamente. Allora ricordiamo il regolamento, attenzione concorrenti, staccatevi dal carico gentilmente. Rimane sulla contrada di Cleoles. Quindi gentilmente mettetevi in centro alla piazza. Ricordiamo la cosa più importante e fondamentale, che i concorrenti non possono, i contraddaioli, non possono più toccare il carico dopo averlo, come avete visto, appena lasciato. Quindi pregherei tutti di allontanarvi gentilmente ed eventualmente se ci sono delle problematiche legate al carico. Anche Cleoles, ecco anche Cleoles arriva al traguardo. Un applauso signori anche per quest'ultima contrada del palio da chiame.
Ecco, come dicevo, Cleunis ha approfittato in ogni caso per legare perfettamente, sapendo che comunque la sua posizione era quella. Ricordo nuovamente che non si può toccare anche Cleunis gentilmente se si sposta e raggiunge i propri compagni di viaggio al centro della piazza. Allora, mentre, come dicevo, poi i giudici ci diranno se ci sono delle modifiche rispetto ai carichi fatti dalle contrarie, ciò significherebbe che se la contraria, ipotizziamo, classificata quinta, vuole cambiare qualcosa nella legatura, lo può fare, ma partirà per ultima. Mentre i nostri giudici e la videocamera stanno per darci la classifica, io approfitto per salutare e invitare vicino a me il consigliere regionale della Friuli Venezia Giulia di Paluzza, e lui dirà no, sono di Timao, ma comune quello, però noi di Timao, il signor Massimo Mentil. Grazie Massimo, già sindaco per 9 anni, dico bene? Per 9 anni e adesso ha abbandonato la carica di sindaco per rappresentare il nostro territorio a Trieste, e quindi anche lui chiedo un saluto e le tue impressioni. Insomma, ormai sono diversi anni che ci incontriamo qui al Palio, quindi è comunque un piacere riaverti con noi. Intanto grazie dell'opportunità di dare anche quest'anno in un altro ruolo un contributo di saluto a questo spettacolo, perché con una cornice di pubblico di questo tipo, con le contrade così impegnate, così capaci di ravvivare lo spettacolo, con il tempo che oggi ci ha beneficiato di un cielo veramente blu, credo che sia solamente un orgoglio, un'emozione anche per me, che l'ho fatto da sindaco per tanti anni, portare il saluto anche oggi, è un saluto di ringraziamento, con la solita emozione degli anni in cui ho fatto il sindaco, e non è cambiata anche oggi, Andrea, quindi grazie di avermi coinvolto anche oggi, anche in un'altra veste. Devo dire che coniugare la cultura, lo sport, la tradizione, la competizione tra le contrade è evidentemente un valore che questo territorio e la montagna possono offrire, e possono esserne ben consapevoli del grande valore che abbiamo. E credo che il Palio ormai da oltre 40 anni, se non sbaglio, coniughi tutto questo e manifesti e rappresenti quello che la montagna di meglio può garantire e può offrire. Vivere in montagna con qualità, con competizione anche rispetto ai centri urbani, innalzando la qualità della vita, ma soprattutto anche con un'attrazione turistica e paesaggistica non indifferente. Devo dire questo, che il Palio rappresenta il lavoro assieme, perché oggi, se guardo le contrade come gli altri anni, la partecipazione delle contrade è anche dei comuni limitrofi, e questo ci dà anche politicamente e dal punto di vista istituzionale uno stimolo maggiore a lavorare assieme, che significa unire i propri campanili per guardare più lontano, e io credo che questo sia il compito delle istituzioni, il compito dell'amministrazione, e credo che questo siano poi i risultati che siano sotto gli occhi di tutti, anche per guardare al futuro con rinnovato ottimismo. Un grazie a tutti per la partecipazione, un grazie alle contrade, un grazie ai giovani studenti per la capacità con la quale ogni anno il sacrificio organizzano con doviziosi particolari e con grande risultato questa giornata indimenticabile. Viva il Palio, viva Paluzza, grazie. Grazie Massimo, che si fermerà alle prelezioni, e io aggiungo, come dice mio papà che ha 96 anni, bisognettini duro. Questo è lo stimolo, il pensiero che ci accompagna. Allora lascio la parola a Matilde. Siamo pronti per annunciarvi quella che è la classifica di questo Palio da Chiame 2023. Ora, c'è stato un imprevisto, o meglio, come avete visto la 12ª classificata dovrebbe essere Cleules, ma la contrade di Cente ha richiesto di poter modificare la chiame, quindi passa Cente in 12° posto e quindi Faccio una correzione, una piccolissima correzione. Sì, Cente partirà per ultima nel Palio, però verrà classificata nella chiame nella classifica dove è arrivata. Ok,
Ok. Quindi i giudici di gara mi confermano che dovete dimenticare tutto quello che vi ho appena detto, facciamo finta che non ho detto niente a riguardo Vicente e Claudio. No, ma hai detto correttamente perché, come avevo anticipato, quando una contrada fa una modifica a carico finito, mantiene la sua posizione in quella che è la gara, però perde la posizione che ha, era 11ª, se non ricordo male, passa a 12ª, quindi hai detto correttamente. Benissimo, allora prego le nostre vallette Cecilia e Arianna, vi prego di entrare in piazza con la chiarogule, portate pure i premi in centro alla piazza. Prego, accompagni pure le nostre belle vallette, grandissimo onore, accanto al misto. Al 12° posto quindi di questo palio da chiame, un applauso signori alla contrada di Claules. All'11° posto invece la contrada di Cente. Al 10° posto la contrada di Gombela Coach. Prego, Fabiani Lorenzo e Fabiani Alessandro. Al 9° posto si classifica la contrada di Casalisega con Mati Giacomo ed Esposito Filippo. Matilde, scusa solo, interrompo una comunicazione di servizio. I nostri collaboratori e le forze dell'ordine adesso chiederanno di spostare una parte delle transenne qui nella piazza, ma questo era solo per avvertire il pubblico che il prossimo palio scenderà verso la via Roma, quindi dobbiamo liberare una parte della piazza. Prego Matilde. Proseguiamo allora con l'8ª classificata di questo palio della chiame. All'8° posto si classifica Place con di Ronco Ezio e Paladino Alex, che correggo, con il nostro Federico. Al 7° posto invece si classifica la contrada di Ciurciuvin con Derigo Marco e Daniel Gabriele. Si classifica invece al 6° posto di questo palio da chiame la contrada di Sudri con Nodale Marco e Moro Samuele. Al 5° posto invece la contrada di Somprat con Iog Romano e Morassi Alessandro. Un applauso al nostro speaker e anche ad Alessandro. Al 4° posto invece ci stiamo avvicinando al podio anche in questo caso, anche in questa gara da chiame. Al 4° posto si classifica la contrada di Vile con Maier Fabio e Maier Toma. Siamo arrivati al momento tanto atteso del podio. Signore e signori, si classifica al 3° posto del palio chiame 2023 la contrada di Pardaur con Maieron Luca e Scrignero Luca. Bene, abbiamo visto che il sindaco si è sopportato bene anche nella manifestazione, cui ha rappresentato la propria contrada. Al 2° posto di questo palio da chiame 2023 nella 37ª edizione del palio Schiaroggiole si classifica la contrada di Liusciule Tausie con Flora Stefano e Zamparo Matteo. Del paio da chiame, un grandissimo applauso alla contrada di Somavile con Vicenta Giorgio e Vicenta Patri.
per questa prestazione, cercate di raggrupparvi tutti assieme, vincitori e vinti, che facciamo una bellissima foto e riceverete l'omaggio del pubblico. Attenzione, c'è la foto anche per, si avvicina anche Massimo Menti. Ora facciamo come i ragazzi, perché voi siete dei ragazzi dentro. A 3 andiamo su con le braccia, 1, 2, 3, viva il Palio! Bene, proseguiamo, siamo al penultimo appuntamento. Io intanto devo fare delle comunicazioni di servizio ed esodo. Il sindaco Luca Scrignaro, anche se è vestito da palio, deve venire vicino a noi per le prossime premiazioni e anche per seguire direttamente l'evoluzione del palio. E poi vorrei avere vicino a me di nuovo, anzi non vicino a me ma vicino a Matilde, a Romano, che ha fatto la gara, adesso è un po' sudato ma può riprendere la sua, il suo ruolo, il suo nuovo ruolo. Signori, siamo al palio del Fenco La Garoggiole. Qui abbiamo delle stazioni di partenza. Quest'anno abbiamo fatto una piccola modifica, le donne partiranno da quell'angolo in fondo. Quindi stiamo parlando del palio del Fenco La Garoggiole, riservata alle donne. Le donne arriveranno qui alla chiamata, lasceranno la loro garogiola e la buccia già pronta, quindi non devono assemblarla, e andranno alla postazione di partenza, dove saranno accompagnate o comunque avranno con loro. Una volta si trovava il trasiferro, invece noi adesso abbiamo purtroppo la tecnologia, abbiamo le balle di pieno, non possiamo fare altro. Quindi le donne si sistemeranno ovviamente in coppia, là in fondo, partiranno via del nostro Jakub Ludic Premo, raggiungeranno ognuna la sua piazzola dove ci sarà la chiarogiola già pronta, dovranno caricare la balla di fieno. Toglie la contrada di Cleunes con De Conti Raissa e Dario Chantal. Eccole che arrivano. Un applauso anche alla nostra contrada di Cleunes, dal pubblico, un grande benvenuto a queste coraggiose signorine. Mentre siamo già pronti a raccogliere la quarta contrada di questo Palio d'Alfegno, ovvero quella di Lucilo Tausie con Bologna Sara e Moro Sara. Le Sare sono pregate di entrare. Eccole che arrivano, Tausie e Liusciu. Accogliamo quindi la prossima coppia, la prossima contrada, ovvero quella di Ville con Dosso Anna e Afro Virginia. Arrivano. È risaputo, no, che le donne sono sempre leggermente in ritardo, per cui ci sta. Dai Romano, non questi nuovi comuni, dai, non nel 2023, via, via. Continuiamo quindi con la prossima contrada, quella di Son Prat con Robert Angelica e Romanin Camilla. Ecco Son Prat che si affaccia alla piazza, e queste ragazze. Mancano ancora 2 contrade, quindi quella di Ciucciudin con Morassi Veronica e Morassi Aurora. In questo caso le 2 Morassi. Prego ragazze, alla vostra sinistra. E infine chiamiamo l'ultima contrada di questo Palio d'Alfegno 2023, ovvero la contrada di Casali Sega con Teocaris Dimitra e Fabio Lucrezia. Eccole qua, quindi un applauso a queste ragazze che si sono già schierate o si stanno schierando per il Palio d'Alfegno. Palio da Garoggiole 2023. Aggiungo l'ultima cosa, poi dopo la partenza ovviamente la linea d'arrivo, e informo anche i concorrenti, sarà questa, e troverete delle 2 balle di fieno e dovrete centrare l'obiettivo, ma la linea d'arrivo sarà questa. Siamo quindi pronti, aspettiamo i nostri giudici di gara che si consultino, dopodiché partiamo anche col Palio d'Alfegno 2023. Bene, abbiamo il cronometrista che si è informato tecnicamente sulle operazioni da fare.
Attenzione. Ecco il fischio d'inizio. Partite. Ecco queste ragazze che si stanno adoperando alle gare alla balla di fieno, che non è ingombrante. Dai, di tempo addietro, dobbiamo aiutarle adesso che stanno per partire. Partite già le prime 3 contrade, 4, 5. Mancano ancora 2. Parte anche la penultima contrada. Manca solo Giurgiuvin che ha qualche problema a legare la balla di fieno. Ed ecco le partite, anche 2 Morassi sono partite, anche l'ultima contrada di Giurgiuvin è partita. È una scena bellissima vedere queste ragazze che corrono lungo via Roma di Paluzza. Ecco quello, la prima Giarrotole. Sono Mille. Sono Mille sta arrivando. Sono Mille in testa, poi vediamo. Vogliamo aggiungere anche nel taglio che potete pubblico vedere il vestiario obbligatorio, i famosissimi bottandoni. Ecco la palla Giurgiuvin con Andrea Spudoli, sta arrivando Giurgiuvin. Prego Andrea, vai con Bottandons. C'era Bottandons con una donna lunga che viene poi allacciata ai fianchi, evidentemente per poter permettere la corsa, e poi questa è la divisa ufficiale delle donne, ovviamente con salve ione, e viene anche sulla una mini divisa. Sono arrivate tutte? Sì, sono arrivate tutte Andrea. Benissimo, sono tutte mezze volte. Vieni con le termitare. Sono tutte partiamo. Che è successo? Che giro vi è stato fatto? Partiamo dall'ultima arrivate. Vediamo le ragazze dove sono Tauce lì su che hanno fatto fatica. No, Casali Sega che ha fatto fatica ad arrivare. Partiamo da Paola. È andato tutto bene, avevamo provato, abbiamo lanciato bene il Saulin, caricato bene, quindi tutto è andato bene. Sì. Bene, bravissime ragazze, adesso vediamo chi sta discutendo animatamente qua, tipo Giurgiuvin. Cosa dice Giurgiuvin? Com'è andata? Prossimo anno si andrà meglio? Bene, Andrea, cosa facciamo? Abbiamo le classifiche pronte? Beh, possiamo Sì, sono pronte le classifiche. Inventare, non lo so. Abbiamo ancora un intervento da parte di Somaville. Volevamo ringraziare io, Martina e anche Angelica e Camilla, la nostra personal trainer Daniela Morassi, che non può correre perché ha mal di schiena, ma è la nostra maestra. Grazie. Un applauso a Daniela Morassi che per tanti anni ha partecipato al Palio d'Alfen.
Bene, allora siamo pronti con le premiazioni, ci ha di nuovo raggiunto il sindaco che ovviamente sarà l'artefice di questa premiazione e ovviamente anche come primo cittadino poi l'artefice della premiazione del palio Serogero il palio finale che differentemente rispetto... Siamo pronti, le nostre bellissime vallette sono posizionate, Ragazzi, anche il nostro sindaco. Ragazzi, se volete raggiungere facciamo nome e cognome di queste, chiamiamole, contraddaiole dei giochi ticchetti. Certo, Dario Cecilia e Plazzota Arianna hanno il compito di portare la chiarogiola colma di premi alle nostre atlete del Palio del Fen, pronte per la classifica. Ragazzi, disponetevi come se dovessimo fare una bellissima fotoricordo. Prego, qua, in riga, tutte affiancate, tutte affiatate per questa bellissima gara che avete disputato, mentre il nostro sindaco si sta cingendo a premiare queste bravissime donne. Partiamo quindi con l'ottava classificata di questo Palio dal Fen con la chiaroggiole, ovvero la contrada di Ciurciuvint con un tempo di 3 minuti e 57. La settima classificata invece è la contrada di Casali Sega con un tempo di 3 minuti e 30. Il sesto posto invece di questo Palio dal Fen 2023 se lo aggiudica la contrada di Pardaur con un tempo di 3 minuti e 21. Un applauso anche a Pardaur. Quinta classificata invece del Palio dal Fen 2023, la contrada di Cleules con Raix e Chantal. Il nostro sindaco avrà bisogno di qualche braccio in più per consegnare tutti i premi, Arriviamo allora alla quarta classificata. Signori e signori, facciamo un grande applauso alla contrada di Liushul Tausie con un tempo di 2 minuti e 59. Ed ecco che siamo arrivati anche al momento tanto atteso del podio, il podio di questo Palio dal Fen con la chiaroggiole 2023. Al terzo posto si classifica la contrada di Vile con Dosso Anna e del Fabro Virginia con un tempo di 2 minuti e 58. Al secondo posto con un tempo di 2 minuti e 56, signori e signori, facciamo un grande applauso alla contrada di Sombra. E infine, con un tempo di 2 minuti e 37, la prima classificata di questo Palio dal Fen con la chiaroggiole 2023 è la contrada di Sonaville con Romani Pava e Lucia Martina. Bravissime tutte ragazze, e adesso, come da tradizione, mettetevi in posa per la foto ricordo tutte assieme. Adesso la foto ricordo delle prime classificate. Dai, adesso tutte assieme ragazze, mettetevi qua per bene, per cortesia. Il fotografo sa come adattarsi, no? Andrea, facciamo alzare le braccia che questo è il signore. Dai, evviva! Sulle mani, sulle mani! Evviva il Palio dal Fen e le sue donne! Stavo per investire una piccola bambina, quindi non ho potuto collaborare in questo. Bene, avete fatto la foto tutto a posto?
c'è poco da spiegare. Adesso ci sarà la chiama delle contrade, inizieremo con la contrada prima classificata che andrà a sistemarsi alla postazione numero 1. Ovviamente perfetto, allora siamo a posto. Quindi dicevamo c'è poco da dire, verranno sistemate in griglia le 12 contrade partecipanti, ogni contrada è composta da 4 concorrenti, le frazioni larga 1,20 m, 1,25 m, quindi si passa proprio un po' in un caso il componente tutte le contrade poi Faccia piede. Che pericolosissima Quindi il primo risultato della fiamma è la contrada di Somaville, la seconda è di Spretau, la terza Spartau, la quarta. della gara del Davide. È una delle edizioni più combattute, in 8 secondi ci sono 6 correzioni. Arriva il gol della Bosch, arriva il centro e poi Lewis. Partito anche il cambio di gol della Bosch. Seguito dal quello di Clearness che dai Clearness, dai. Quindi torniamo dall'altra parte a spiegare che cosa accade. Chiediamo conferma ai giudici se sono arrivate tutte le contrade. Vediamo se ci fanno un sta arrivando ancora la contrada di Subri. Ah, ecco. Questo dovrebbe essere la Subri, l'incoraggiamento e ripresa per il palio. parte anche l'ultimo cambio. Vai Subri! Ecco che stanno arrivando
il vincitore del Palio 2023. In seconda posizione abbiamo Pardaur, seguito da Pace, Giorgio Vito arriva al quarto posto. Dai Sudri, un applauso di incoraggiamento. Dai Sudri. Ed ecco che arriva Domena Poch, che ha fatto assolutamente un recupero tremendo dall'ultima posizione. Arriva Pile. Lasciali uscire, sono un po' indietro, ma non importa ragazzi, bravissimi per questa sfida che avete portato avanti. Sicuramente hanno perso il timone, ecco perché tanti sempre visti indietro, stanno correndo ugualmente. Non so se sia un problema di e altro gente sta arrivando. Arriva gente subito seguito da Casali Sega e dopo Casali Sega c'è Sandra. Ragazzi, la gara non è finita, mancano ancora 2 contratti. Leunis non riesce ad andare avanti. Leunis si ferma qua, presidente, giudici. E adesso arriva Sudri. E dietro Sudri, in lontananza c'è Paci e Ringiù. E nonostante il timone staccato, hanno voluto portare a termine la gara ugualmente. Dai ragazzi, è come vedere la Formula 1 che arriva al traguardo con una ruota bucata. E oserei dire che questa è l'ultima contrada che ha tagliato il traguardo. Andrea, Matilde, pare che siamo tutti arrivati. Luca, aspettiamo il sindaco. Eccolo qua, non ti vedo, sei dentro. Matilde, dov'è? Sono qui. Bene,
io direi di passare direttamente alle premiazioni, cosa dici Luca, no? C'è anche Massimo Mentil, ringraziamo, abbiamo presente il passato del nostro comune, quindi passerei la parola Romano c'è? L'abbiamo perso? L'abbiamo perso ma arriva subito, arriva, sì. Eccolo che accende il microfono. Bene, poi anche Stefano, che magari Stefano purtroppo... Vabbè, e Gaia c'è. Abbiamo anche, oggi Gaia è stata un po' dietro le quinte, ha al seguito un piccolo figlio, e quindi piccolo Samuele, quindi oggi non ha potuto fare la speaker. Allora passerei la parola a Matilde, ti pregherei di fare le premiazioni fino al terzo posto, poi i primi due li faccio io. Assolutamente. Andrea, io sono arrivato, sono qua come sempre tra il pubblico, io sono lo spirito libero che vaga. Ecco, tu accogli le contrade, le accompagni, le sistemiamo un po' a destra e un po' a sinistra sul nostro palco. Bene signori, allora siamo arrivati al momento finale di questo Palio della Schierogiules. Andiamo subito con la classifica e col 12° classificato, ovvero la contrada di Cleules, che chiediamo che si avvicini qui alle transenne. Premiamo quindi Nascimbene Stefano. Allora farei scendere, scusate, comunicazioni di servizio, sia Massimo che Luca gentilmente qui sotto, così all'entrata dei contradaioli consegneranno i premi. Grazie mille ragazzi. E facciamo un applauso alla contrada di Cleulis, che ahimè non è riuscita a portare a termine la gara per dei problemi tecnici. Bravi ragazzi, un applauso per cortesia. Un applauso quindi a Nascimbene Stefano. Une cragionate. Antonio Bellina Marco. Prossimi. 11° classificato, la contrada di Liusciule Tausie con Morocutti Johnny, Morocutti Antonello, Kraigero Marco e Merluzzi Patrick. Un applauso per Liusciule Tausie. Un applauso per la contrada a cui chiediamo di avvicinarsi qui alle transenne, grazie. Vediamo dove sono i ragazzi qua. Adesso anche i ragazzi stanno facendo dei ritardini, Liusciu, Tausie, ragazzi, dobbiamo tirarli fuori dalle osterie. Sono già andati a festeggiare. Sono già tornati nella propria contrada, mi sa. Bene, andiamo avanti. Andiamo avanti quindi con la 10ª classificata, quindi la contrada di Sudri con Marco De Sant'Olivier, Vitussi Federico e Ziraldo Mattia. E un applauso signori per Sudrio. Ripetiamo i primi nomi che ti abbiamo mangiato un po' il microfono: Marco Marcuzzi e Olivier De Ecco ragazzi, se vi sistemate qui, grazie. Accogliamo allora la 9ª classificata, quindi la contrada di Somprat con Poletti Luca, Torto Enrico, Valle Patrick e Vernarin Oscar. Un applauso Somprat ai corridori di Somprat. Ecco ragazzi, salite e accomodatevi sulla vostra sinistra per cortesia. All'8° posto invece abbiamo la contrada di Casalisega con Unfer Simone, Puntelans, Esposito Filippo ed Elena Nicola. Un applauso anche a Casalisega. Bravi ragazzi del Granducato. Ecco, anche il Granducato lo facciamo accomodare a sinistra. Bene, li facciamo accomodare in una riga sotto, altrimenti sopra non siamo tutti. Grazie, ben arrivati. Andrea, è arrivato Liusciule Tausie, cosa facciamo? Li premiamo, facciamoli salire. Prego ragazzi. L'11ª classificata Liusciule Tausie. Un applauso signori anche a questa contrada che si è classificata 11ª. Salite alla vostra sinistra, Liusciule Tausie. Ecco i Morrocuttis. Arriviamo allora alla 7ª classificata di questa serata, ovvero con la contrada di Cente con Muser Diego, De Colle Mattia, Clisizio Luca e Cappellini Giancarlo. Un applauso. Bravi, complimenti anche a Cente che fino all'ultimo incetta nel partecipare al palio e poi ce l'ha fatta. Grazie Diego. Bravissimi.
Mentre ci avviciniamo sempre più al Alla podio, vostra sinistra, ragazzi. chiamiamo ora la sesta classificata, quindi la Contrade di Vile con Craigero Terry, Tome Gianni, Maier Thomas e Silverio Paolo. Ecco il pubblico di Vile che applaude. Andate pure a destra. Siamo arrivati quindi alla quinta classificata di questo 37esimo palio da Schiarogiules con la quinta classificata, quindi Gombe da Poch con Puntelfranco, Maiero Marco, Tarusio Giacomo e Blanzan Fabio. Che ricordo hanno fatto uno strepitoso recupero perché sono partiti ultimi e sono arrivati alla quinta posizione. Bravi ragazzi! Ricordo che tra questi ci sono anche due ragazzi di Paolaro, bravissimi, complimenti, credo il primo loro palio. E ora arriviamo all'ultima contrada che avrò il grande onore di chiamare qui sulle Transenne. Chiamo quindi la quarta classificata di questo 37esimo palio da Schiarogiules, la contrade di Ciurciuvint con Morolino, Perigo Simone, Bellina Mattia e Primus Marco. Ecco, ricordiamo che anche loro sono stati soggetti ad una penalizzazione di 5 secondi perché uno dei contradaioli non ha attraversato correttamente la linea di arrivo e al cambio. A sinistra. Però i 5 secondi vi hanno permesso di mantenere il piazzamento. Mi raccomando, la prossima volta il cambio tutti e due assieme. Invece è arrivato il momento di declamare la terza classificata. Andrea, vuoi avere l'onore? La terza classificata la facciamo fare alla Gaia. Aiuto, così di sorpresa. Allora, la terza classificata del 37esimo palio da Schiarogiules è la contrada di Place con De Toni Lorenzo, Craigero Adam, Galassi Michael e Maier Stefano. Bravi ragazzi, meritatissimo terzo posto. Allora se poi vogliono salutare i colleghi, però vi sistemate un po' più sotto, altrimenti non stiamo tutti, grazie. E adesso il momento clou della serata. Momento clou, la giuria ha deciso, vi lascio sospeso e comunque dovete accettare quello che abbiamo deciso perché pensiamo di aver fatto la cosa giusta. Abbiamo deciso di assegnare una penalità di 10 secondi alla Contrade di Somaville, che quindi viene classificata al secondo posto. Chiamiamo quindi alle Transenne Rover Michele della Mea Giuseppe, Rover Federico e Vicenta Patrick. Ragazzi di Somaville, dove siete? Per sportività dovete accettare questa decisione e la premiazione è un premio per la vostra partecipazione, il vostro attaccamento. Eccoli che arrivano, Andrea. Ringraziamo Rover e Michele e della Mea Giuseppe per essersi presentati qui sulle Transenne per sportività. Grazie mille ad entrambi. Le decisioni le prende la giuria, non voi. Chiaro? Ok. Quindi proclamiamo vincitrice della 37esima edizione del palio da Schiarogiules la Contrade di Pardaur.
quindi consegna del palio che ritorna in un'edizione piuttosto contestata, ma così è. I pali sono belli e fatti anche per questo. Io ricordavo ai miei collaboratori che negli anni 90 al contrario si consegnava anche un frustino per colpire gli avversari, ma i tempi sono cambiati. E quindi stiamo consegnando i premi. A che punto siamo? Voi che avete buona vista? Finito tutto, allora facciamo un ultimo applauso a tutti, grazie a tutti i nostri miei collaboratori e grazie a tutte le contrade. E accettate questa decisione, passate una bella serata di divertimento. Grazie! E l'appuntamento è al 2024 con la 38esima edizione. Giusto, Andrea? E alle finiti il 37esimo Palio d'Astia Rogiules. Vus pensi che il Palio dei Fruits è stato vinto da contrario di Place. Il Palio dal Seon è stato vinto per secondo anno da Ciurciuvint. Il Palio da Tiame lo ha vinto Somaville, come anche il Palio dal Fencula Tiarogiule. E la 37esima edizione del Palio d'Astia Rogiules è stata vinta da Pardaur! Grazie per essere stati con noi e non state a dismentare che Telautobus al ben prima di tutto. Mandi!